Buonasera a tutti, sono The Huge e siccome quest'oggi esce il nuovo film Black Widow con la sensualissima, carissima Scarlett Johansson, io dico Johansson perché penso che la pronuncia corretta sia quella, se non lo ecco reggetemi nei commenti, insomma ho pensato di farci una breve serie di meme anche per lei. Siccome ho un'incessante e costante produzione anche sui singoli personaggi dei miei bei meme e non ho spazio per metterli tutti su Instagram, ho deciso di fare anche video un po' così quando arriveranno film a essere in uscita anche sui singoli personaggi perché i protagonisti Marvel sono veramente dei capolavori umani con mille sfaccettature e sicché non posso che onorarli in questa volta. Anche se il scopo umoristico può ridurre un personaggio col contesto sociale che ha, quindi a sfondo un po' estetico, parodistico, nel caso di Natasha Romanoff prenderà un po' in giro la sua sensualità, il fatto che lavorava con l'Unione Sovietica, non peraltro per questo video mi sono ridotto esteticamente con la barba lunga e la maglia rossa, anche se sono solo immagini perché non ho queste posizioni politiche, per mia fortuna. E niente, senza perdere tempo, direi di cominciare con i meme su Black Widow, ossia sulla vedova nera. Black Widow, baby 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 No, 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 no No, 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 no